Trasporti e infrastrutture nell'Agrigentino, vertice in prefettura tra il viceministro Cancelleri, l'ANAS, il cartello sociale, ovvero la pastorale sociale del lavoro, CGIL, CISL e UIL. Ascoltiamo il viceministro Cancelleri. Dopo 3 anni, oltre 3 anni e mezzo purtroppo, finalmente siamo riusciti ad aprire il viadotto Petrusa. Responsabilità del passato alle quali però non ci vogliamo tirare indietro. Abbiamo cominciato a lavorare col cartello sociale e in questi mesi abbiamo portato tutti questi risultati a casa, senza polemiche, perché le polemiche non costruiscono le strade, ma lavorando con grande sacrificio. C'è stata una pandemia mondiale che purtroppo ci ha bloccati e ci ha ritardato. Adesso oggi ci vediamo la giornata di festa perché intanto abbiamo ripristinato quello che è un importante asse viario fra Agrigento e Favara, abbiamo riaperto l'autostrada e quindi stiamo andando avanti. Non perdiamo tempo, c'è neanche il tempo di festeggiare, siamo già qui subito al lavoro, in prefettura, ospiti del prefetto, con il cartello sociale dei sindaci per programmare quelli che sono le prossime attività, perché quella di oggi è stata una tappa, ma è una delle tante. Dobbiamo ridare a questa provincia la dignità che merita e che meritano tutti i territori siciliani e questo per farlo servono, dal mio punto di vista, cioè nel ruolo che ho, servono le infrastrutture, quindi dobbiamo cominciare a ragionare e dobbiamo analizzare tutta la provincia ovviamente, non soltanto la città di Agrigento, penso ai cantieri che ci sono sulle 115 nella zona di Sciacca, penso alla tanta viabilità interna dei comuni, gli impegni sulla Mare Monti. Ecco, queste sono delle cose molto importanti che dobbiamo portare a termine nel breve e nel medio periodo. Alcune devono essere ridate finalmente ai cittadini, altri lavori devono essere programmati e messi in cantiere, però oggi io esigo e voglio celerità. Abbiamo fatto col DL semplificazione, abbiamo messo il turbo ai lavori pubblici a questo Paese. Ora le stazioni appaltanti, ANAS, RFI, anche i comuni adesso ne possono usufruire, adesso non hanno più scuse, o si corre e si realizza, oppure vuol dire che c'è qualcuno che colpevolmente vuole bloccare lo sviluppo infrastrutturale di questa zona e questo io non lo posso accettare. Il viadotto Emera, io ormai è 2 mesi che dico che il 31 luglio voglio aprirlo alle macchine, voglio aprirlo alla viabilità, voglio ridarlo ai cittadini siciliani. Quello è un impegno che ci siamo presi, ormai siamo arrivati al 13 di luglio, quindi la scadenza è prossima e io sono ben contento di come stiano andando i lavori. Se la vostra domanda voleva essere ma senza l'impegno, il fiato sul collo, la presenza assidua e asfissiante che lei ha fatto su quel cantiere, quella velocizzazione che ci permetterà di aprirlo ci sarebbe stata? Le rispondo senza falsa modestia, no, non ci sarebbe stata, però purtroppo ci è voluto questa cosa qui. Allora, se dobbiamo responsabilizzare le persone, vorrà dire che mi girerò ogni giorno, invece che andare a Roma, i cantieri di tutta la Sicilia, di tutta Italia, laddove ci sarà. Se serve più questo invece che stare a Roma, vorrà dire che faremo questo, però io non voglio più vedere aziende si girano i pollici piuttosto che ritardi nei cantieri, perché questa terra, come tante altre terre, io giovedì sarò in Umbria e c'è lo stesso identico scenario praticamente che c'è da noi, dobbiamo dare le risposte, le dobbiamo dare in maniera concreta, quindi se serve fare questo faremo anche questo. Per quanto riguarda le statali 640 e 189? Ma su questa cosa vi dico, la prima data che mi viene in mente è la prossima settimana, cioè quando avremo praticamente una riunione con l'ANAS per decidere se con questa azienda dobbiamo continuare a lavorare oppure no, perché anche lì io onestamente non lo nascondo, io mi sarei anche un po' stancato. Ora, siccome voglio vedere invece forze nuove, voglio vedere invece energie che si mettono a disposizione di questo territorio e che completano la strada e spendono e fanno immediatamente lavori, allora è evidente che forse è il momento di sgomberare il tavolo da tutte quelle che sono le cose vecchie e ricostruire una cosa nuova. E col DL semplificazioni, vi dicevo che abbiamo messo il turbo, il cambio anche di contraente generale è possibile e in maniera anche molto rapida, quindi questo ci dà una possibilità in più. E adesso ascoltiamo il responsabile dell'ufficio pastorale sociale del lavoro dell'Arcidiocesi di Agrigento, Don Mario Sorce. Un altro tassello al meraviglioso mosaico che vorremmo fosse già completo,
ma ci basta aver iniziato a mettere la prima pietruzza, e parliamo di prima perché adesso ne dovranno seguire altri. Il lavoro fatto era perché si possa avere il Morandi fruibile, la Galleria Santa Lucia fruibile, Milena finalmente non più con il semaforo, e sperare e pensare che la 189 non rimanga un ideale e la 640 possa essere completata, e poi si passi al vero nodo cruciale del nostro territorio, che sono le strade statali e provinciali. E adesso ascoltiamo il direttore regionale dell'ANAS, l'ingegnere Valerio Mele. Attualmente abbiamo 14 lavori in corso, stiamo andando avanti rispetto ai cantieri che avevamo presentato nel corso dell'ultimo incontro in prefettura nel mese di febbraio. 6 cantieri su 12 sono ultimati. Oggi abbiamo consegnato alla cittadinanza finalmente il ponte Petrusa fra Favara e Agrigento. Nei giorni scorsi sono state aperte al traffico la rotatoria Giunone e la rotatoria di Caltabellotta, più altri interventi vari. Abbiamo naturalmente attivato altri cantieri perché sappiamo che gestiamo in provincia di Agrigento oltre 500 km di strade, c'è tanto da fare e c'è un importantissimo programma di manutenzione. La Galleria Spinasanta, i lavori procedono, mancheranno un paio di mesi per concludere. Sicuramente contiamo di poter terminare i lavori entro il mese di settembre. C'è stato qualche rallentamento dovuto prima al Covid che ci ha portato a riprendere i lavori di fatto a maggio inoltrato. Sono praticamente completate la posa delle centine e delle lamiere in volta per il consolidamento della struttura, mancano la posa dei New Jersey e il rifacimento del piano viabile. Viadotto Acragas, abbiamo sia l'Acragas 1 sia l'Acragas 2, i lavori delle pile in piena definizione, in pieno avanzamento. Abbiamo completato la progettazione per gli impalcati di entrambi i viadotti, siamo in fase di acquisizione pareri. Sull'Acragas abbiamo avuto la possibilità di proseguire con la progettazione anche durante l'interruzione per l'emergenza sanitaria, quindi viene confermato il cronoprogramma che avevamo già illustrato, che prevede il completamento di tutti i lavori entro il 2021.